è successo verso le 2 di questa notte e quindi niente, mia mamma ha sentito dei colpi fortissimi, tipo fuochi d'artificio, e si è alzata e mi ha chiamata urlando, e io ho aperto la porta e ho visto il fuoco alto 4 metri, la macchina che prendeva fuoco, incendiato. Ho chiamato subito il 112, che hanno chiamato subito i vigili del fuoco e che sono venuti subito in giro di 10 minuti. Questione di pochi minuti, forse attimi, e le fiamme potevano lambire anche l'abitazione. È ancora scossa la signora Antonia, nome di fantasia, proprietaria dell'auto distrutta dall'incendio divampato nel cortile di questa palazzina di via Piazzoni, nella zona nord di Vittorio Veneto. Paura tantissima, terrorizzata, adesso sono terrorizzata, continuo a essere terrorizzata a abitare qua, a vivere qua, e anche la mia vicina di casa, che abbiamo parlato prima, che abita per di là, terrorizzata anche lei, metterà subito telecamere e metteranno telecamere in tutta la via fino in fondo. Terrore è l'espressione più utilizzata insieme a un altro termine, ovvero sospetto. Antonia dice di aver fatto nomi e cognomi ai militari dell'Arma. Si tratta di qualcuno del posto, che abita nel posto. Per motivi di vendette, ripicche, problemi con quelli che abitavano prima. Rapporti tesi di vicinato dunque, anzi esacerbati, ma stavolta si è andati ben oltre la semplice scaramuccia. Fondamentale il ruolo giocato dalla madre della donna. E per fortuna anche lei ci sente bene. È stata una grande cosa questa, perché sennò se era per me, non so, prendeva fuoco anche la casa. Macchina e casa, ragazzi. Sono venuta a abitare purtroppo in questo inferno.